Oh Dear friends, sweet ladies Dalla Polonia all'Argentina anche un Papa Quando stravede oltre se stesso Vi è incolto da sgomento Unheimlichkeit L'estraneità minacciosa Non di ciò che è straniero Ma della propria casa E allora sei tu A diventare straniero Terremotato Senza tregua Come il pianeta I believe Whatever doesn't kill you Simply makes you Stranger My life Is nothing but comedy Il film dell'orrore perfetto L'universo L'universo In principio Era il verbo Look, look, the dust is growing My branch has lost your chicken And my cold chair has gone ash Its Miru Verbo E... Mesmo E... Grazie a tutti.